Non fago per vantamme, in dove che in testa città c'è sovano dal mondo, me lo dice a buon'anima de nonno, che osimo nostra è bella molto ve, non solo è bella, ma è una vera gloria, come sta scritto in t'i libri della storia. Basta guardar soltanto i due colori, il zallo e il roscio della sua bandiera, per fatte capì subito quant'era, stima da Trento e riveri da fora. Il roscio volea di che era potente, il zallo che era nobile e splendente. In quanto può sapere quanti mill'anni è che sta su e che qui ce fu piantata? E' una parola, immagina che nada su per giù dopo centocinquant'anni che è venuto il diluio universale, e adè te fai racconto tale quale. Che Gomero è il nepote di Noè, il figlio sia degli affe di un bel giorno, stufo da andare per il mare sempre intorno, sapete che ci dice cosa c'è? Mi butta terra su qualunque tua costa, e tira, e molla, manco a farla apposta, serrena ante la foce del museo, lì proprio un lusetro sorbellì. Orca, che belli posti questi qui. Su, via ragazzi, calamo giù, che modo a costruire una città antica, ante il meio, sì, vindo non ce li sdiga. Sa un po' di roba, sai piccolo, le zappe, comincia a mandare su controcurente. Questo monte qui, ma che, non vale niente. Quest'altro, ma che, avanti brutte schiappe. Passano umana, camburà, castello. Via che non c'è niente di bello. Ma finalmente cammina, cammina, guarda di qua, di là, di su, di giù, bisogna che si scopri qualche cosa, si scopri una bellissima collina. E' proprio qui che stosimo faremo, e poi mi saprete di, se sono scemo.